Benvenuti in questa guida tecnica sul Dyson V15. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Se il tuo Dyson V15 fa rumori strani e non aspira come dovrebbe, potrebbe trattarsi di un problema al motore o a qualche componente interno. Questo può accadere a causa di polvere o detriti che si accumulano nel tempo. Se non affronti il problema, il tuo aspirapolvere potrebbe smettere di funzionare completamente, causando ulteriori danni e costi di riparazione maggiori. Per questa riparazione, avrai bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite a testa piatta, pinze e un nuovo motore originale per Dyson V15. Iniziamo la riparazione. Per prima cosa, spegni il Dyson V15 e scollega il cavo di alimentazione. Poi, utilizza il cacciavite a croce per rimuovere le viti che si trovano nella parte inferiore del dispositivo. Fai attenzione mentre rimuovi il coperchio, perché ci sono dei connettori delicati che potrebbero rompersi. Una volta aperto, localizza il motore. Dovresti vedere un gruppo di cavi collegati ad esso. Annotati la posizione di ciascun cavo, poiché dovrai ricollegarli in seguito. Usa le pinze per scollegare con cautela i cavi dal motore difettoso. Poi, usa il cacciavite a testa piatta per rimuovere le viti che fissano il motore al telaio. Stai attento a non danneggiare i componenti circostanti mentre estrai il motore. Ora, prendi il nuovo motore e inseriscilo nella stessa posizione del vecchio. Fissa il motore con le viti e ricollega i cavi seguendo le note che hai preso prima. Una volta che hai fatto tutto questo, rimonta il coperchio del Dyson e assicurati che tutte le viti siano ben serrate. Infine, collega l'aspirapolvere e accendilo per verificare che funzioni correttamente. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Per evitare che questo problema si ripresenti in futuro, ti consiglio di pulire regolarmente il filtro e di controllare l'aspirapolvere per eventuali ostruzioni. Inoltre, assicurati di utilizzarlo su superfici appropriate per ridurre l'accumulo di polvere e detriti. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.